Ah, alivito manna e ho amma e ho il mattino Io rinascerò, mi han lasciato in ritiro Dove tiro, ritiro, ma so che ritornerò Forse non sarà domani, ma vedrai che io risorgerò Ti gridava, dove non me lo so Ero, in real, bravo Bravo, bravo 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 No, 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 no. Buongiorno! Danugani, Danico GOOOOOOOL Bravo Manu, che colpo di testa, Iukan